L'ozio. Guardo te immoto, luna che volgi i tuoi screzi al mondo, a me, a tal buio, che ondeggia e si schiara per l'aere tutto e pria che ad occidente, lento, silente. Non so dormire stanotte, ma volge nel buio d'intorno il pensiero del poltrir nell'ozio dei giorni. Un tremito spettrale trapela e sonnolente mi leggo doglioso, invisibile, febbre ferente. Dalla finestra in ginocchioni, messo sul letto appiattito e con le mani al mento, poggiato al davanzale guardo e intendo. Nell'ombra, lontano, più su della strada maestra, più ancor delle luci paesane vicine dei monti anneriti, lassù, nell'ombra dimessa, immota, la luna risplende. Intanto come una carezza mi sento sul viso, leggero uno spirar d'orezza. Il ciel lassù remoto formicola di stelle, in gran silenzio e tace anch'esso il mondo. Come smarrito sento il mio respiro perdersi nell'ineffabile buia notte e par che similmente tutto consuma inutilmente. Ma voi, remote stelle, e tu luna che sveli spogliandoti i segreti, ma che sempre malinconia ricetti d'ogni alma affranta, e tu terra che mormori, che effondi la vita, l'amore, che il cielo, che il mondo ti danno, oh, voi di certo non tange tal vuoto struggente che ho. Dall'alto dei tetti fumanti ostili neri fumi si espandono danzando. Largo come i mari appare l'oscuro orizzonte e tace. La gente dorme in pace, vive sognando, e me che intendo insonne un nuovo giorno uguale come inchiodato attendo nell'ozio prigionier del male. Al chiar della tua luce luna, al luccicar delle tue stelle cielo, e non misuro il tempo, che solo in silenzio regolare va.